Grazie a tutti Steppe rettistico, rap futuristico Anche se tutti ballano tranne te E il tuo drink sembra quasi un tè E un motivo sotto sotto c'è C'è, c'è, tu vuoi lei Sì ma lei ha già un marito che Che ti cerca, immagina il perché C'è una festa, siamo in centotre Tremila e trentatré Tranne te Tranne te, tranne te, tranne te Tranne te, tranne te, tranne te Tranne te, tranne te, tranne te Tranne te, tranne te è il rap futuristico A, B E allora ragazzi oggi in terrodo Vediamo Elisa e Paola Forza Vi farò una domanda facile facile Vi raccomando rispondete bene E allora quali furono le principali cause della rivoluzione francese? Io aspetto Niente? Andate a posto Non perdiamo tempo Gon, vieni tu alla cattedra E allora Gon? Sai dirmi che era Robespierre che cosa ha fatto? Robespierre Ero liberale Amato dal popolo Basta Consigliere altro? La risposta è molto incompleta Come sempre del resto Vai pure al posto Basta ragazzi Ero Basta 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 No, no, no. Un trance, un trance, un trance, un danza Dans ma serpense, ma substance Je t'ai desséchée Oh ma bello, cosa è successo ieri? Eh, ieri uno mi ha dato la tipella Perché? Ah, gli ho rubato la tipe, però gli ho scelto che c'era Ha fatto bene Ha fatto bene, è bello Perché non gli hai tirato i pugni a riacciono? Eh, noi lo copriamo qui Domani lo becchiamo, gli spacchiamo la faccia Facciamo di tutto Hai capito? Vabbè, finito sto figlio Oh ma che è questo? Maia Buongiorno Buongiorno Ve milestones Buongiorno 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 Ho i capelli, come sono una tipa. Come è bella. Favolosa. Che coloro ha i capelli. Piomba, alta, occhi azzurri. È una spaccona, si può dire, una spaccona. Oh, ma chi è questo? Chi è? Chi è? Chi è? Che fai? Chi è sto qui? È uno sbirro? A doll that other fellows cannot steal. And then the flirty, flirty guys, with their flirty, flirty eyes, will have to flirt with Rap futuristico. Oh, rap futuristico. Eh. Ma cos'è sta paranoia? Aspetta, fammi fare. Dai, facci ballare. Lo fanno tutti, tranne te. Cosa? Dai Zibra, caccia un po' di rap futuristico. Ok? Rap futuristico. A, B. Rap futuristico. A, B, A, B, A, B. Rap futuristico. A, B. Rap futuristico. Fabri, fabri, fabri. Pep turudistico. B, A. Speppeteristico. Vibra, vibra. Stepperefistico. G, D. Rap futuristico. Anche se tutti ballano tranne te. E il tuo drink sembra quasi un te. E un motivo sotto sotto c'è. C'è, c'è, tu vuoi lei. Tu vuoi lei. Sì, ma lei ha già un marito che. Che ti cerca, immagina il perché. C'è una festa, siamo in 103. 3.033 tranne te. Rap futuristico. A, B. Rap futuristico. A, B, A, B, A, B. Rap futuristico. A, B. Rap futuristico. Fabri, fabri, fabri. Pep turubistico. B, A. Speppeteristico. Vibra, vibra. Stepperefistico. G, D. Rap futuristico. Dettate lavorano tutti perché tutti lavorano tranne te. Questo pezzo piace a tutti con me.